Vince il Festival di Sanremo, comunque una canzone che ha un grosso successo, cosa può valere commercialmente? Continua tu, Endrigo, va? Presidente, a volte si fanno delle cifre favolose, si è parlato di miliardi addirittura. Endrigo forse è il meno adatto. Non c'è l'onorevole Preti in ascolto, no? No, non c'è. Non so, dipende, vero Giorgio? Ah, dipende, la vecchia storia del dipende. Io so per esempio che il pezzo di Endrigo è stato comprato già dai francesi e che sono sicuri che avrà un grosso successo in Francia. Sì, non ho dato anticipo però. Endrigo, bisogna tenerlo d'occhio, Senta, non si potrebbe creare un fondo di solidarietà per aiutare i compositori di quartetti d'archi che vivono nell'indigenza? Ma io dico che questo dipende non dai canzonettari come me o come quelli discografici di canzonetti, io penso che dipenda così dall'intenzione dello Stato italiano, dalla Costituzione e soprattutto dalla televisione. A un certo punto se voi mettete in onda, voi, dico, ne ho letto, ieri sera, da una parte l'ultima sera di Festival di Sanremo e dall'altra parte un dibattito sulla Costituzione, mi sembra abbastanza chiaro che nessuno ha sentito il dibattito sulla Costituzione italiana. Forse qualcuno sì. Bene, vedo che siamo entrati veramente in un grande dibattito e quindi purtroppo il nostro tempo a disposizione è limitato, però ci ha fatto molto piacere sentirvi, vedervi e ascoltare quello che avete detto. Giorgio Gaber, lei resta ancora un momento qui con noi perché non penso che lei potrà cavarsela così presto perché c'è la sua chitarra che è qui in studio e quindi credo che noi possiamo interpretare il desiderio di tutti coloro che sono in ascolto nel sentire da lei la canzone vincente di Sanremo. Cantala bene, non rovinarla. Questa è una cosa abbastanza imbarazzante, anche perché io l'ho sentita ieri sera e poi l'ho sentita stamattina qualche volta, ma ho molta paura. Anzi Sergio, nel caso mi perdessi per strada, se così mi dai una mano, mi fai piacere, ti vedo un po' scioccato, c'è qualcosa che non va. La festa appena cominciata è già finita, il cielo non è più con noi, il nostro amore era l'invidia di chi è solo, era il mio orgoglio, la tua allegria. Non è proprio così, È stato tanto grande ormai, non sa morire. Per questo canto e canto a te, la solitudine che tu mi hai regalato, io la coltivo come un fiore. Credo che sia un omaggio alla tua vittoria che ti assicuro mi ha fatto veramente molto felice. Complimenti. Grazie a tutti a Sanremo, grazie Giorgio Gaber per essere rimasto con noi in questi giorni.